sono mattia cattaneo di bergamo ora per il giorno della poesia 2020 festival internazionale di poesia di milano viene con questa poesia dal titolo odora di infanzia nei tramonti tace la poesia e mi manca e mi perdo guardo l'uscelli nel sereno odor di infanzia dove il profumo del tormento accoglie nude vesti nasce dentro di noi il canto del cuore e boschi stanchi bevono raggi di sole avvelenati dal brusio della delusione